Favorita Petronas Robb contro favorita Piubella Griff, ma poi c'è Palanca. Walter Lagorio rinuncia all'ala con Piubella Griff che sta sbagliando prima dello stacco. Pariroc per il comando. Pariroc precede Parklein e Laumar, poi all'esterno Petronas Robb, quindi lungo la corda Petit di Rom. Pariroc continua all'avanguardia, così entrando in piegata, in vantaggio il numero 5 Pariroc, su esterno il numero 4 Petronas Robb, terza di dentro il numero 3 Parklein e Laumar, poi all'esterno il 7 Pretty Woman CR. Si esce dalla piegata Petronas Robb alato di Pariroc per passare sul rivale, così Petronas Robb in vantaggio su Pariroc all'esterno. Pretty Woman CR, quarto iniziale in 31 e 2, Pretty Woman CR che si affaccia alato di Petronas Robb, poi Pariroc in fuori Passparto Griff, quindi Parklein e Laumar con alato Palanca, poi Petit di Rom. Seconda e penultima piegata con Petronas Robb sempre in vantaggio nei confronti di Pretty Woman CR che resta al suo esterno. Secondo parziale in 31 letti con Petronas Robb e Pretty Woman CR vicine avanti a Pariroc e poi all'esterno Passparto Griff, Sputinati che sposta Palanca in prossimità del completamento del giro in 17 e 7, Palanca scavalca Petronas Robb e è dunque la nuova leader in terza posizione, Pretty Woman CR che però appare in fase calante. Spugge al comando Palanca in seconda posizione ancora Petronas Robb, questo indirittura con Palanca in chiara evidenza, tanto sbaglio viene squalificata Petronilla. Palanca in vantaggio per la seconda, Pretty Woman CR poi all'esterno in recupero anche Pariroc. Palanca avanti a Pariroc si impone dunque Palanca allevata dalla scuderia Louisiana che neanche la proprietaria per il training e la guida di Andrea Guzzinati. Quarta vittoria per la figlia di Cadabra e De Trigg a media di 1-14 e un frazione. Si impone Palanca, binomio con Andrea Guzzinati.